La Movina Pintes che allena il cuore anche a sorridere con Eleonora, Daniele, Michela, Monica, Francesca, Juliana, Strella, Chiara, Elisa, Tania, i capitanati della maestra, Sonia, ecco a voi lo scatenato gruppo della Movina Pintes! Anche Davide? Lo volete? Littano che lì e lasciamo anche Davide! La Movina Pintes! La Movina Pintes! La Movina Pintes! Grazie per la visione! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti